È stato un atto criminale e basta. Vuole giustizia per sua sorella. Voglio giustizia per mia sorella, sì. Così Patrizia Trento, sorella di Rosanna, uccisa a colpi di pistola, assieme al marito Lino per mano di suo cognato Massimo Pestrin, ancora sotto shock, provata da una notizia che non riesce ad accettare. Contatterà la famiglia di Lino, i fratelli, li chiamerà, sentirà qualcosa. No, non credo. Non vuole vederli. No. È lei a fare scudo a sua mamma, quasi novantenne, che ha appena saputo della morte della figlia. Ha saputo sua mamma di quello che è accaduto? Sì, ma deve ancora farsi l'idea. Una tragedia arrivata in via Sile a Cavasagra di Vedelago come un uragano. Qui Rosanna era stata ieri mattina, ha accudito l'anziana madre come faceva ogni giorno, poi è tornata a casa a paese dove è stata uccisa. Che cosa le aveva detto sua sorella? Niente, aveva comprato i gelati per fare la festa della mamma. Sposati da oltre 10 anni, Lino e Rosanna, ci dice Patrizia, non aveva mai sentito di liti con il fratello Massimo. Era andata ad abitare in quella casa a paese subito dopo il matrimonio. Lei era solare, ci racconta. Com'era sua sorella? Tipo espansiva, allegra, gioiosa. Patrizia tiene stretta quella foto che ritrae Lino e Rosanna, stretta come se non volesse più lasciarla, il ricordo di un giorno felice che sembra ancora più lontano.